S'intitola Napoli-Città Canora, la mostra della Fondazione Bideri, dedicata al poco esplorato legame tra Pierpaolo Pasolini e la canzone napoletana. Allessita a Praiano nella Congrega del Rosario, l'esposizione racconta un interesse che l'intellettuale friulano manifestò lungo tutta la sua carriera. Documenti d'epoca, foto e citazioni testuali ricordano le sue raffinate analisi sulla poetica di autori come Salvatore Di Giacomo e Ferdinando Russo. Una serie di pannelli multigrafici evocano poi le canzoni napoletane che Pasolini citò nei suoi romanzi e usò in alcuni dei suoi film più importanti. Ascoltiamo Federico Vacalebre, critico musicale. Pasolini da intellettuale è moderatamente lontano dalla canzone, che guarda con l'atteggiamento serioso di chi ancora considera quella materia parva materia, parva cosa. Da narratore ritrova la canzone come specchio dei tempi, come orologio dei tempi, per cui usa Fenessa che l'uscive ripetutamente nei suoi film e nei suoi romanzi scandisce il tempo e l'orizzonte dei ragazzi di vita, ma non solo con le canzoni degli anni 50, Maruzzella, Scapricciatiello, Luna Rossa. Realizzata con il contributo della regione Campania, la mostra si avvale del patrocinio del comune di Praiano. Anna Maria Caso, sindaco. Questo è un ulteriore tassello che stiamo praticamente mettendo per tessere questo mosaico importante che deve rilanciare Praiano dal punto di vista della cultura. Napoli, Città Canora, Pasolini e la canzone napoletane è un unicum in costiera e rappresenta veramente un biglietto da visita importante per la nostra piccola comunità che si rilancia a livello nazionale e oserei dire internazionale. Inaugurata da un concerto dei Suonno da Iera e dal chitarrista Ernesto Nobili, la mostra sarà visitabile gratuitamente fino al 31 dicembre. Grazie. Grazie.